Abbiamo un mago di fama internazionale, l'illusionista Heldin E' tornato il mago Heldin! Lui è il mago del Papa Il mago Heldin! Mago Heldin, grazie davvero! Il mago Heldin! Il mago Heldin! Il nostro mago Heldin! Mago Heldin, grazie! Meraviglia della magia del mago Heldin Il mago Heldin! Il mago Heldin Il mago Heldin Il mago Heldin Il mago Heldin Grazie a tutti.